5 4 3 2 1 vai 20 destra 5 30 destra 4 più tieni 30 albiri tornante destro sale sporco e staccata 30 sinistra 3 più lunga sinistra 3 più mossa in uscita 20 sinistra 3 più 30 sinistra 6 40 adossati ritarda sinistra 0 sale a lungo destro 50 destra 3 lunga doppia 20 destra 2 gira taglia 50 sinistra 5 meno 50 destra 4 veloce taglia tanto per sinistra 4 più lunga due tempi 70 sinistra 5 in destra 2 rotoballa per destra 4 velocissima 30 sinistra 5 per sinistra 4 corta per destra 4 no taglia per sinistra 4 lunga a lungo sinistra 50 per destra 5 taglia 70 vista al palo destra 4 veloce lunga mossa 30 alla casa sinistra 4 meno lunga per sinistra 4 veloce taglia per destra 5 corta 30 ritarda albibio destra 2 sale per primino 20 sinistra 4 più taglia salta sinistra 2 gira 50 sinistra 4 più lunga lunga al rosso destra 2 gira taglia tanto sporca quel tornante 70 sinistra 3 gira taglia attenzione 20 sinistra 3 gira taglia attenzione 20 destra 3 più gira taglia tanto sporca per sinistra 4 più taglia 40 destra 4 lunga chiude lascia 30 destra 4 scompone al lungo destro 50 sinistra 2 più veloce taglia 6 sotto di 5 per destra 4 70 al rosso sinistra 3 più rotta in destra 5 in sinistra 4 taglia 20 attenzione destra 3 più taglia tanto 30 attenzione sinistra 3 meno lunga lunga scende in destra 4 corta lascia 20 ritarda tanto destra 3 chiude scende con dosso in sinistra 4 40 destra 4 chiude 3 taglia in sinistra 4 taglia 30 destra 4 lunga per sinistra 5 50 vai vai al piri sinistra 3 più lunga in sinistra 3 più attenzione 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 20 destra 4 con avvallo 30 destra 5 lunga lunga scivola in destra 5 meno in attenzione sinistra più 2 più lunga per destra 3 più forse taglia 30 sinistra 3 più forse taglia 30 sinistra 3 più forse taglia 20 sinistra 3 meno lunga lunga gira per destra 4 corta per sinistra 5 meno lunga 20 sinistra 3 forse taglia per destra 4 per attenzione destra 3 più forse taglia per sinistra 5 taglia per destra 5 taglia 40 sinistra 3 lunga chiude per sinistra 5 taglia per attenzione destra 3 meno lunga 30 destra 4 per sinistra 4 lunga tieni e destra 4 sfiora 30 30 chicane entra a destra media centro al piri sinistra 0 non centrati sulla guida 100 destra 0 destra 0 chiude a lungo 50 sinistro per sacrifica sinistra 4 20 destra 2 rotoballa 50 sinistra 3 meno gira tanto 30 al piri destra 0 destra 0 per sinistra 3 più 20 sinistra 4 più 20 destra 4 per destra 4 70 chicane veloce entra a destra 50 50 qua molta attenzione destra 5 meno per 30 sinistri molta attenzione tornante sinistro per destra 5 taglia 20 sinistra 5 per destra 4 più sporca 40 sinistri destra 2 rotoballa quanti ne hai anto vai tetco 20 stai destra sinistro 3 rotoballa 50 stai sinistro destra 2 rotoballa in sinistra 2 tac 30 destra 2 allarga la strada gira veloce per sinistra 2 gira lascia 20 ritarda sinistra 3 tieni in attenzione destra 0 forse taglia 20 vai vai sinistra 2 gira per destra 3 taglia tanto in sinistra 4 tieni in destra 0 mossa 30 stai destra sinistra 2 più per sinistra 3 più veloce lascia per sinistra 3 lunga lunga in destra 5 taglia 40 destra 0 destra 0 tieni per sinistra 2 apre 20 sinistra 4 30 destra 4 più taglia tanto stai esterno 20 destra 2 rotoballa adesso sacrifica sinistra 4 stai sinistra in attenzione sinistra 2 entra in destra 2 rotoballa 50 attenzione destra 3 gira tanto taglia molta attenzione in sinistra 0 30 30 sinistra 3 più sinistra 3 più 30 destra 0 fine bravo grazie a tutti grazie a tutti